Salve a tutti e benvenuti su AllpizTV, All for you, tanto prima o poi viene buono, tu su AllpizTV. Andiamo ad un'altra piccola canzone, c'era il titolo ribellato. Vado, uno, due, tre. Fino a ieri c'era stato sempre il sole, anche il santo si è ribellato e a suo modo protestato, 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 alla presenza di soggetti che solo a vederli ti fanno rimanere senza fiato, ma senza fiato. Scandaloso che questi debbano rovinare un po' tutto. Non si può neanche godersi in santa pace la festa del paese innanzitutto, innanzitutto. Continua ad essere martoriato, scassato, pure senza acqua e questi continuano a sfilare in bella mostra, piaccio o non piaccio, con la loro bella faccia, con la loro bella faccia. Fino a ieri c'era stato sempre il sole, anche il santo si è ribellato e a suo modo protestato, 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 alla presenza di soggetti che a solo a vederli ti fanno rimanere senza fiato, ma senza fiato. Scandaloso che questi debbano rovinare un po' tutto. Non si può neanche godersi in santa pace la festa del paese innanzitutto. Continua ad essere martoriato, scassato, pure senza acqua e questi continuano a sfilare in bella mostra. Piaccio o non piaccio, con la loro bella faccia. Piaccio o non piaccio, con la loro bella faccia. Ai che bellezza e che spettacolo! All for you, all for you, tanto prima o poi viene pure to, puoi diciamo mare stati fermi, ma quanto mai cavallori giganti per tutti quanti. Con questo vi saluto e vi rimando alle prossime. Come sempre, all for you, all for you, tanto prima o poi viene pure to. Arrivederci!